È difficile formare un gruppo come il vostro. Ne è tutto bravo. Anna dice sempre come di giù, uno solo, così ne ha fatto tutto qua. Mostra il gruppo di regione, che noi per questo ci troviamo qua, quello mi accompagnava, lo portava avanti, il gruppo, perché è il gruppo che ha fatto Sacca Andrea, che ha dai sempre avanti, ha dai sempre avanti. L'idea che noi avevamo in questo film era di mettere insieme due, tre generazioni addirittura, cioè loro che sono stati la storia più antica, ma in un gruppo in cui c'erano tanti giovani che poi imparavano da loro. Allora il senso era quello di mettere insieme e di vedere se dopo di loro ci poteva essere una continuità. Stiamo rifacendo la stessa strada che abbiamo fatto fare a Sacco Andrea in una delle scene più azzardate del film. Si era parlato di quanto erano importanti le mogli per i tre cantori, ma la moglie di Andrea non c'era, era rimasto vedovo da tempo. E allora un giorno decisi di portarlo sulla tomba della moglie a farle la serenata con cui l'aveva conquistata. Quando è bello, alle gente che mi viene di dire quando è bello, i frattati di tutti. Aveva detto che questa fotografia se l'era preparata già da tempo, ce l'aveva già pronto e quindi li abbiamo ricongiunti, come lui diceva. No? Auguri ad Antonio Piccinino. Veramente impressione, 100 anni e 100 anni mi dicono vissuti sempre in piena efficienza. Mi hanno raccontato che continuavo a cantare anche gli ultimi giorni. Questo è un altro modo magnifico di finire una vita così lunga e così intensa. Questo era uno dei fondatori del primo gruppo di Andrea Sacco, Basanisi Gaetano. Siamo venuti anche qui a ricordarci chi erano i cantori con cui ha cominciato a cantare Andrea. Ci ha avuto un accompagnamento così, ma come suonavo io? Non ci ha avuto suonare, io l'ho imparato. Trovato un posto in alto, un posto da cui riesce ancora a dominare la scena, no? Li abbiamo seguiti in un percorso importantissimo, abbiamo seguito delle vite irripetibili, siamo più sereni di sapere dove si trovano adesso, ancora vicini tutte e tre, quindi è bello. Chi stiga per gattino di l'indricciato.